Ciao a tutti ed eccoci nel primo della serie di video che farò sulle scale musicali. Nel video di oggi andiamo a vedere la scala di Do maggiore e di La minore, quindi andiamo subito a vedere come si fa ad eseguirle. Bene, ci siamo avvicinati con la nostra fisarmonica, così possiamo riuscire a vedere almeno 2 ottave della tastiera. Ricordo che le scale le faremo su questo libro di tecnica, comunque in generale le facciamo solo su 2 ottave. Dovremo fare da Do basso a Do medio e da Do medio a Do alto. Andiamo allora a vedere questa scala di Do maggiore che comincia appunto con il Do, quindi ogni scala il nome della scala è anche la prima nota che c'è da fare su quella scala, quindi posizioniamo il pollice sul Do e cominciamo a fare la scala di Do. Ve la faccio sentire per intero e poi la esaminiamo. Ecco, vedete che quindi è molto semplice perché viene fatta solamente sui tasti bianchi e è la peculiarità appunto della scala di Do. E vediamo che la scala comincia con una diteggiatura di 1, 2, 3, poi dobbiamo mettere il pollice sul Fa, quindi fare questo passaggio, che è un passaggio molto importante e particolare da fare. Vi consiglierei di guardare il mio video sul passaggio del pollice, che lo trovate in questa scheda, perché onde evitare di rischiare di fare il passaggio sbagliato, quindi di farlo nella maniera sbagliata che poi vi trovate ad avere complicazioni, guardando il video riuscirete ad avere un passaggio del pollice molto pulito. E detto questo, andiamo avanti, abbiamo il pollice sul Fa, ci ritroviamo a fare la diteggiatura 1, 2, 3, 4. Come vedete il pollice poi vi si ritroverà direttamente sul Do medio. Questo accade perché abbiamo compiuto tutte e 7 le note musicali facendo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 3 più 4 fa 7 che sono le note musicali. Quindi ci ritroviamo con il pollice sul Do medio e dobbiamo nuovamente eseguire 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ecco, il Do, quello alto, lo possiamo compiere con il mignolo. Lo compiamo col mignolo perché la scala è finita, quindi dopo questa nota del Do alto ci ritroviamo a dover scendere, quindi va benissimo anche il mignolo. Quando torniamo indietro dobbiamo fare tutta questa esecuzione al contrario, quindi anche il passaggio del pollice lo vedremo fatto all'inverso. Partiamo con, facciamo 5, 4, 3, 2, 1. Passaggio del pollice all'inverso, ci troviamo con il medio sul Mi, dito numero 3. Pollice sul Do, adesso abbiamo l'anulare sul Si. Abbiamo questo passaggio del pollice dove però dobbiamo mettere stavolta il dito numero 4, quindi dobbiamo fare una torsione un po' più grande. Nuovamente la torsione con il dito numero 3, quindi un po' più piccola. E col pollice arriviamo nuovamente sul Do basso. Questa era la scala di Do maggiore, la scala più facile in assoluto e quindi giustamente la prima che andiamo ad esaminare. Ogni scala maggiore ha anche la sua relativa minore, o per meglio dire le sue relative minori, perché per ogni scala, come vedremo anche nel libro della tecnica moderna, abbiamo una scala maggiore e 2 scale minori. Ecco, le scale minori in questione si chiamano scala minore armonica e scala minore melodica. Quindi nel caso del Do, la scala minore è quella del La, quindi abbiamo La minore, quindi si parte con la nota di La. Partiamo col pollice sul La. Andiamo ad esaminare la scala di La minore armonica.
Allora, ci sono un paio di cose da dire su questa scala. Innanzitutto, come avete visto, la diteggiatura è esattamente identica a quella del Do. Non saranno le uniche ad averla uguale, ci sono moltissime scale con questa diteggiatura, quindi fondamentale imparare la diteggiatura, l'avanzamento della diteggiatura, perché abbiamo anche qui 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, andando avanti ancora 1, 2, 3, ancora 1, 2, 3, 4 e poi 5, quindi mignolo, e torniamo indietro con la stessa diteggiatura. Un'altra cosa da osservare è il fatto che questa scala di La minore armonica prevede un diesis. Prevede questo allargamento del terzo e il quarto dito quando arriviamo a questo punto. Quindi fate attenzione a questo diesis, trovate il diesis esclusivamente su tutte le diteggiature con il 4, quindi ogni volta che usate il dito numero 4, il dito anulare, ricordatevi che c'è da fare questo diesis, quello del sol diesis, e ovviamente questo vale solo per questa scala, quindi La minore armonica, avete un diesis per ogni quarto dito. Adesso andiamo a vedere la scala di La minore melodica questa volta, e la scala melodica ha la particolarità che è diversa all'andata rispetto al ritorno, quindi all'andata abbiamo delle note e al ritorno abbiamo delle altre note diverse. Non ce ne sono molte che variano, ma adesso prima di tutto vado ad eseguirvela. Anche qui si possono dire un paio di cose su questa scala di La minore melodica. Innanzitutto abbiamo visto che le note sono differenti, la diteggiatura rimane la stessa, quindi abbiamo sempre 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, partiamo sempre da là. Ora giro del pollice, 1, 2, 3, 4. Un'altra cosa da dire è che abbiamo due diesis all'andata. Quindi ricordatevi, quando avete terzo e quarto dito sul Fa diesis e Sol diesis, dovete fare questi due tasti neri. Ed essere ovviamente pronti a rimettere il pollice con il passaggio del pollice, mettere il pollice sul La medio. Proseguendo abbiamo la stessa identica cosa. Bene, arriviamo con il mignolo sulla alto, e l'altra cosa da osservare è che la discesa, quindi il ritorno, è diverso, totalmente diverso dall'andata, perché nella discesa non abbiamo alcun diesis, quindi la discesa è identica a quella di Do, però viene fatta partendo dal La invece che dal Do. Abbiamo una discesa totalmente con tutti i tasti bianchi. Quindi in un certo senso abbiamo una discesa più facile dell'andata, ma combinando andata e ritorno di questa melodica diciamo che è più facile rispetto che alla minore armonica, che invece vede sempre il solito diesis e l'allargamento fra il terzo e il quarto dito. Quindi definitivamente si può dire che la minore armonica è più difficile di La minore melodica. A questo punto abbiamo esaminato sia il Do maggiore che le due diverse scale di La minore, e abbiamo terminato il terzetto di scale per il video di oggi. Bene, dunque queste erano le scale di Do maggiore e di La minore. Ci vediamo allora nel prossimo video, dove andremo a analizzare la scala di Sol maggiore e di Mi minore.